E direi sì Sporchi e direi poco Non lo so Una discarica Nella giungla purtroppo Per quanto sia brutto Io quando picchio le donne Uso solo un braccio così uno scontro ego Bravo Cioè sempre se si sta difendendo Duo con fragola Mi faccio Boostare a master Da un challenger Giocando via suo Il fratello maggiore Della mia fidanzata Mi ha invitato alla sua festa di 14 anni Dovrei andarci dammi un consiglio Perché no Il fratello maggiore Tu quanti anni hai? Ma in realtà io vorrei fare un pe... Nel mio personaggio Però che a noi diciamo Ride pochissimo E c'ho questa faccia di bronzo Quando dico le cazzate io E quando le dicono gli altri Quindi se mi fai ridere Hai detto una cazzata veramente E ho detto bene E adesso entriamo in focus Ho letto questa roba Che secondo me è geniale Che è per concentrarvi Ok Basta Guardare Per un minuto Un punto fisso Che è una stronzata Mamma mia Alcuni di voi Hello hello Ciao Ale Ciao Hai appena troncato un mio flame Ma io ti sento un po' robotico Scusami se ti interrompo Ti aggratti Forse forse che stavi alzando Prova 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 E vedi così è perfetto Scusami Scusami È una cazzata Ma perché mi viene una cazzata? Ma dici Paolo Non mi sembra la cosa più Più Non lo so Non mi Non sono sicuro di quello che dici No è una cazzata Ma che è questo livello 1 bro? Non lo so Ma vinciamo? Ok Quella è morta Fighting Allora let's go Fightiamo No No Morgana Oh bel flash Guarda che c'è di mera Oh ma cosa flash? Lo trovo io Guarda Ma il fight mera qua Q Ce l'hai? Vai l'altro Mamma mia è troppo emozionante bro È magnifico Ma non l'ammazzo Oddio forse di Q No no di Q Non muore al mille per meno Sì è stato Un fight più strano Ma tra l'altro Morgana ha detto Comunque abbiamo fatto 4 kill Sei per caso Nel loro jungler? No Nella giungla Suppongo Bro Ho fatto un trade Che non penso nemmeno Di saperlo fare La roba Vabbè no Siamo a un livello diverso No no ma lui è troppo più scarico No no ha fatto un lake Non ho ancora le emorroidi Perché mi fate tutte queste domande con il culo? Sul culo? O comunque relativa al culo? Scusami Ale No no si pieguri Meanwhile Ne fa tempo tu Oh Non mollare un colpo Lavoro no Eh no Non mollare un colpo Poi ho preso mal fight Per la combinazione pazza di campioni che abbiamo Yeah boy Mamma bro Bro Ma tu non avevi veramente idea Ma lo vogliamo devare giusto per Bro No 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 Proprio La mid lane Cioè se vuoi è ok Ma proprio per abusarlo Gli fai la ultimate L'ammazzo di cuore Bro Ma veramente non sa come si sta al mondo questo Comunque io sono al 4 Per la ultima Ci vuole ancora un po' Però Speriamo che c'è davvero Dici che dovrei avere paura? Io si Beviamo È uno sterminio Posso venire verso di te sto venendo Non so se sei disognoso È un po' così Un sasso Ti fa ridere il sfat Il sasso molto sì Ah sicuramente ogni tanto si presenta via però In generale forse anche solo per amare Sai jungle avversaria Barrato il tuo jungler Poi io su Può essere fero onestamente Ma sai cosa? Anche solo Anche solo Nascondersi nel cespuglio Vabbè Ma questa lo credo sia Pressoché inutile però Cioè invece di romare Sta nel cespuglio Fermo Già è tanto Ha flashato Io sì L'ho dato un attacco mini Eh non muoio ma È come se Dio Ogni volta che io provassi Un minimo a fare il bulo Un minimo l'arrogante Arriva su di me Con questa forza distruttiva Di karma Che proprio mi spappola In mille pezzettini Pooooom La cacata finale Ma sei sicuro di avere Sicuramente dopo di questo Che incontriamo Perché io credo su Cioè Non so se è anche il microfono Nella web o qualcosa del genere Però L'audio su TS è strano E non credo Non è sicuramente Il tuo microfono È così E Dario secondo te Lo posso uccidere Uno più uno Ma voglio Lo spike Dici Ma lo sai che non ci metteranno Sul fuoco Ma va Bro Ma devasti Ma Tu ci metteranno Sul fuoco Sì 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 Ma pure tutte e due Poi noi esageriamo Però ma questa è un'altra storia Ma senti T3 Ma proprio così In automatico Nel vittorio non dovremo Però vabbè Se vogliamo provare a chiudere direttamente Un po' da criminali Facciamo i bulli? Guarda che back lo spacco Guarda la rotella che tanto Io moro Ma perché ho preso l'agro secondo te? Oh Ah forse la seconda tor Vabbè stiamo facendo I bulletti del cazzo Un pochettino sì Cioè secondo me queste robe Sono proprio le più gravi Che possiamo fare Ma con la Con la Ma Eh che damage Tu hai sempre giocato Sti campioni del cazzo Mi ha sempre fatto ridere Ma posso prenderlo? Preferirei averlo io La ringrazio Tensione C'è sentita quella tensione Come se stessero partire una rista Nel caso Ove Io Avessi fatto partire Una piccola Q Che famo? Muore Mi sa che muore Di ulti pike Manage Oh Bro Cosa? Ok Morgana E va anche out Coraggiosissimo E io non muoio Bro Mamma mia che l'avevo giocato Sicuramente Sicuramente No Ti girai lontano Cringe Poverino È quello che penso sempre Oh merda È arrivato Il Führer Sul pacchetto Bro Non hai detto che io ce la faccio You got this You got this Ok stopwatch Ok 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 Se finiva quel town di merda Forse ce la facevo Lo vogliamo un attimo di lasciare noi Così andiamo a chiudere Bro Non credo che lo lascio Guardali Guardali Coraggiosissime Bro Lo fanno Lo fanno Lo fanno E invece è un cazzo Perché mo il DPS Lo perdono Entrando il Un po' confuso Su questa giocata Eh no Sono uno sporchi nostri Secondo me la potremmo giocare mai Eh direi sì Sporchi dire poco Caspita Non lo so Ma discarica Come è l'audio di Teenspeak? Buono? Eeeh no Bisogna distavere il volume Ale Tutto ok? Sì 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 Il volume era un pochettino alto Poi gracchia Ma intanto chiudiamo questa partita Però veramente Dai Arrivo Ho il predator Ho gli item La cattiveria anche di malfight Flash Mi sono un po' confuso King Eeeh È una tragedia qua Sto venendo verso di voi 10 alla mia R Dammi la forza Bro Eeeh queste dobbiamo giocare di split Perché se no perdiamo Ce l'hai? Bene Drago Drago Ma cosa fai Ezreal? Non basta Guarda il tranto sneaky sneaky Bro non la riesce a finire No però prendo il limitatore Guarda guarda Che cringe Che cringe Rade gli obiettivi Rade gli obiettivi lui Rade gli obiettivi lui Non è Rade Tra l'altro King aspetta che spotto Aspetta È ultato Eeeh Male si Abbiamo barso la Bacti Mamma mia che disastro Guarda qui Clean ace Con due secondi Pusciano Mid lane Abbiamo Bacti Cioè io dopo la link face Scollego totalmente il cervello E inizio a A dire Uuuuh Mentre questi qua Poverini Gli devi spiegare Vai mid Prendi questo Altrimenti perde il mille per mille Quindi noi Sottavutiamo un sacco la sfida E poi perdiamo Ma è giusto che sia così eh E poi non mi posso lamentare Che gioco mid Contro il socorchi Perché almeno lui vince la partita Mi ero dimenticato Il mio mal fight è cursed No Eeeh Cosa facciamo A parte di scherzi E vinciamo adesso No no Possiamo fissarci Quest'emozione Di umiliazione Di vergogna Di sopruso Di abuso Di perdite di tempo Di prese per il culo Dalla chat Paolo sei sempre il solito Possiamo fissarci Nel cervello Affinché non si ripetano più Certo Poi il microfono Allora devo dire L'audio blitzcrank Cosa Allora Prova A uscire Esco Disconnected Sporchi Abbiamo mai sentito In dieci anni Di streaming Il rumore del Godzilla Bravo Quello ancora più simile Ma come è successo No Grazie per la visione!